Nicola Colato e Massimiliano Guidara, Vespa Club Valeggio. Questo primo evento Vintage Garden, prima edizione, com'è andata? Commenti a caldo, siete soddisfatti dell'adesione, dell'organizzazione, insomma, vostro parere? Direi soddisfattissimi, molto soddisfatti, anzi direi qualcosa di più anche del molto soddisfatto. È stata una cosa eccezionale, un evento unico, penso che 500 Vespe così non si siano mai viste. Siamo veramente contenti. È andato tutto per il meglio. Voglio aggiungere che in Italia nel 2019 nessun evento ha portato 500 Vespe messe in ordine di anno sequenziale fino alla Vespa più giovane che è quella elettrica. Quindi è un evento unico, non per vantarci, era una cosa magnifica vederle anche a gruppi dello stesso modello esposte, quindi un qualcosa proprio di veramente unico nel suo genere in un parco così spettacolare. Abbiamo fatto bingo, dai, poi vediamo domani cosa diranno di noi, però intanto siamo in fase di capire poi di migliorarlo, perché bisogna sempre migliorarsi giorno per giorno. Nicola, io vorrei Certo. aggiungere che non solo è stata fatta una mostra con le Vespe posizionate per modello e ogni modello per anno in ordine sequenziale, ma ci è stato concesso di fare un giro all'interno del Parco Giardino Salutà, ragazzi. È una cosa più unica che rara questa. Chi ha partecipato all'evento di quest'anno ha potuto cogliere questa occasione eccezionale. C'era qualche modello particolare di Vespa storico oppure con un design un po' insolito, diciamo? Allora, abbiamo le Vespe, le vecchiette come le chiamiamo noi, i fari bassi, dalla V11, le V31, 32, 33, tutte quelle più vecchie, i GS, la 90 SS abbiamo avuto, tante Vespe interessanti. E abbiamo avuto Vespe molto folcloristiche, tutte addobbate per l'evento, infatti uno dei premi che sarà conferito è la Vespa più Garden e tutti i nostri ospiti hanno cercato di addobbare la loro Vespa con questa tematica. Abbiamo avuto anche una Vespa insetto, che è una cosa molto curiosa e direi eccezionale anche quella. Aggiungo poi un'altra cosa che come buon Frisinghelli fra poco illustrerà nel suo discorso, la Vespa, non per fare pubblicità alla Piaggio, però c'è la Vespa più vecchia, però la Vespa ha un'evoluzione nella sua specie e quindi è al passo con i tempi. Abbiamo una Vespa elettrica che sarà il nostro futuro, in un parco così verde chiaramente è un lancio perché qua usano tutti i mezzi elettrici che viaggiano e quindi chiaramente per dire che la Vespa c'era, c'è stata e ci sarà. Questo ricordiamocelo che è storia a livello italiano, insomma, ecco. Assolutamente. Un'ultima domanda, l'età media dei partecipanti a questo raduno, che cosa avete registrato? Dobbiamo ancora fare i conti, però sappiamo che partono dai 15 anni Esatto. ai 78 anni sicuri, quindi noi abbiamo anche due tesserati che a 77 anni si sono fatti Italia-Germania. La Vespa è bella per questo perché unisce 60 anni di delta T di tempo in un unico mezzo a due ruote, quindi che dire, La Vespa. venite in Vespa. Assolutamente. Grazie mille.